Pianta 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 Diligente Diligente Angelo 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 Importa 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 Biblioteca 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 Albero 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 Programmatore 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 Ciotola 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 Esame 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 Anche Anche Pianta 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 Diligente Diligente Angelo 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 Importa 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 Biblioteca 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 Dalthy Babel Albioteca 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 Alfennis Del esame Arriba Ciotola Esame Esame Hanke Hanke Obbedire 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 Onesto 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 Luci del sole Luci del sole Luci del sole Luci del sole Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cartone animato Classico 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 Diventare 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 Manifesto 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 Ferrovia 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 Pieno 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 Pagare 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 Obbedire Obbedire Onesto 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 Luce del sole Luce del sole Luce del sole Cartone animato Cartone animato Cartone animato Classico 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 Diventare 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 Manifesto Manifesto Serrovia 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 Pieno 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 Pagare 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 Blu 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 Animale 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 Piangere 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 Me stessa Me stessa Me stessa Me stessa Me stessa Me stessa salire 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 banca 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 giallo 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 comunicare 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 e e e e e futuro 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 blu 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 me me stessa fallire fallire fric poi evd io ancora non knew migdでも espe martin E Futuro Futuro Attività commerciale Attività commerciale Attività commerciale Attività commerciale attraverso nube nube parete presidente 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 impiegato impiegato programma ape dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata messaggio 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 attività commerciale attività commerciale attraverso attraverso nube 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 parete parete presidente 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 impiegato impiegato program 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 roma roma ape ape nube dai un'occhiata dai un'occhiata messaggio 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 indiano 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 itinerario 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 squillare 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 bisogno riga riga dio dio nome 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 scuotere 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 centro commerciale centro commerciale centro commerciale centro commerciale centro commerciale pianeta indiano itinerario squillare bisogno riga riga dio dio nome scuotere scuotere centro commerciale centro commerciale pianeta pianeta dritto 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 tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico tredici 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 stasera internet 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 cd gillio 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 Ridere. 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 Pilota. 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 Rispetto. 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 Dritto. Dritto. Salutare. Salutare. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Tredici. Tredici. Stasera. Stasera. Internet. Internet. Ghiglio. Ghiglio. Ridere. Ridere. Pilota. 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 Rispetto. Rispetto. Luce. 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 Notte. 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 Mercatore. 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 Un altro. Un altro. Un altro. Un altro. Avanti. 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 Fatto. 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 Salute. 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 Mezzo. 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 Amico. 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 Posto. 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 Luce. Luce. Notte. Notte. Marcatore. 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 Un altro. Un altro. Avanti. Avanti. Fatti. Fatto. Fatto. Salute. Salute. Mezzo. Mezzo. mezzo amico amico posto posto povero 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 capitale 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 famoso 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 immaginare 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 fresco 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 volontario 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 madre collegare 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 tutti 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 Orgoglioso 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 Povero Povero Capitale Capitale Famoso Famoso Immaginare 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 Fresco Fresco Volontario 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 Madre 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 Collegare collegare Tutti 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 Orgoglioso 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 Dentista Corridore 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 Salve Salvare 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 Città Città Spingere Costruzione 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 Come Come Telescopio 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 Giocattolo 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 Dentista Dentista Corridore Corridore Salvare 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 Perché Perché Città Città Spingere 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 Costruzione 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 Come Come TELESCOPIO GIOCATTOLO RIFIUTO RIFIUTO COSTRUIRE FUOCO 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 CUCINARE CREDERE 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 CATTURARE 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 AMBIENTE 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 LONTANO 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 SALTARE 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 RIFIUTO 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 INSETTO INSETTO CUCINARE AMBIENTE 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 LONTANO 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 SALTARE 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 SPECIALE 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 RETTANGOLO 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 divertente poesia poesia impressionare impressionare bruciare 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 posta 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 ascolta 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 bere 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 mercato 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 speciale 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 rettangolo rettangolo divertente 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 poesia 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 impressionare Impressionare Bruciare Bruciare Posta Posta Ascolta Ascolta Bere Bere Mercato Mercato Obiettivo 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 Cavallo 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 Tacchino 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 Permettere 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 scusa pianista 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 incontro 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 drago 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 veloce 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 maestro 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 obiettivo obiettivo cavallo cavallo tacchino tacchino permettere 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 scusa scusa pianista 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 incontro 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 drago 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 veloce veloce maestro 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 prestare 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 a partire dal forbici combattente roccia roccia casco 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 spazio spazio nuovo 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 palla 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 prestare prestare a partire dal a partire dal forbici forbici combattente combattente roccia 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 Nuovo. Palla. Palla. Punto. Punto. Fa. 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 Sopravvivenza. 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 Venire. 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 Inquinare. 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 Selvaggio. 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 Significare. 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 Coda. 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 Altro. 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 Essere. Essere d'accordo. Strada. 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 Sopravvivenza. Sopravvivenza. Venire. Venire. Inquinare Inquinare Selvaggio Selvaggio Significare Significare Coda Altro Altro Essere d'accordo Strada Passaggio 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 Suggerire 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 Scienza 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 Raggiungere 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 Presto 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 Piovoso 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 A buon A buon mercato A buon mercato A buon mercato Uovo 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 Dolorante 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 Sinistra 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 Uovo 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 A buon mercato Uovo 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 Opinione Fumo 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 Lezione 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 Elettronico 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 Inviare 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 Strano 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 Assonnato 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 I soldi I soldi I soldi I soldi Fortunato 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 Posare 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 Opinione Opinione Fum O FRhom Fumo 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 Lezione Fumo Fumo inviare strano assonnato i soldi fortunato posare veicolo veicolo proprietario proprietario macchina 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 ritorno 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 il giro il giro il giro il giro stupefacente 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 la minestra la minestra la minestra la minestra ragazza ragazzo ragazzo maschio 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 stupefacente veicolo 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 proprietario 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 macchina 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 ritorno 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 il giro il giro stupefacente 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 mal di denti mal di denti la minestra la minestra ragazza ragazzo ragazzo maschio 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 moglie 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 costoso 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 chiesa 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 Al di fuori Al di fuori Al di fuori Al di fuori Sapone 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 Tu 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 Vedere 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 Calendario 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 Qui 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 Coraggioso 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 al di fuori sapone sapone tu tu vedere vedere calendario qui coraggioso taglia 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 raccogliere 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 buco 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 artista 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 impostato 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 aereo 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 uomo d'affari angolo rumore rumore cercare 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 taglia taglia raccogliere raccogliere buco buco artista artista impostato impostato aereo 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 uomo d'affari uomo d'affari angolo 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 rumore rumore cercare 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 violento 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 appena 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 attore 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 semplice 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 Grafico Cerchio Cerchio Temperatura Qualche volta Qualche volta Biglietto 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 Violento Appena Appena Attore Attore Semplice Grafico Grafico Cerchio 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 Temperatura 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 Qualche volta Qualche volta Biglietta Biglietto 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 Ufficio Ufficio Lungo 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 Studia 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 Nel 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 terra terra kekola hamburger hamburger miele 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 ufficio ufficio lungo lungo giro giro studia studia nel nel nevoso nevoso terra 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 chekola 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 hamburger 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 miele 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 tavola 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 favola astuccio tavola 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 genere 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 taglio taglio di capelli taglio di capelli taglio di capelli primi consigliare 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 solido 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 cartolina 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 benvenuto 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 regina regina favola favola astuccio astuccio tavola tavola genere genere taglio di capelli taglio di capelli consigliare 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 solido solido cartolina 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 benvenuto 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 pericoloso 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 solitario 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 rosa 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 fretta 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 essere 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 nebbioso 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 storico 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 riso riso bottegaio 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 fembre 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 febbre pericoloso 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 solitario solitario rosso rosa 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 Essere Essere Nebbioso Nebbioso Storico Storico Riso Bottegaio Bottegaio Febbre Febbre Ricorda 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 Dimenticare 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 Sottrarre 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 Fratello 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 Plastica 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 Soldato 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 Capo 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 Voi Flatello Tratello Forza Flatello Natura Fratello Fratello Eccellente Eccellente Plastica Plastica Soldato Soldato Capo Capo Rilassare Mostrare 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 Nebbia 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 Esempio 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 Vintoso Vintoso ventoso giù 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 caccia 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 come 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 gettare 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 simpatico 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 mostrare mostrare nebbia nebbia mattina mattina esempio esempio ventoso ventoso giù giù caccia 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 simpatico passeporto sito web sito web conservare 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 sopra sopra freddo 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 grande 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 ancora ancora galleggiante galleggiante bello bello nato passeporto passeporto sito web sito web conservare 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 formato sopra freddo freddo grande grande ancora ancora galleggiante galleggiante bello bello nato nato elettrico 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 dipingere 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 negozio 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 Domanda Totale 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 Per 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 Sussurro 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 Insieme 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 Riciclare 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 Catrico Asia Asia Dipingere Dipingere Negozio Negozio Domanda Domanda Totale Totale Per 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 Sussurro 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 Insieme Insieme Riciclare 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 Lento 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 Cane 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 Principale Principale Noi Importante Vacanza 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 Generalmente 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 accadere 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 morbido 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 straniero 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 lento lento cane cane principale principale noi noi importante importante vacanza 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 generalmente generalmente accadere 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 morbido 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 straniero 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 tomba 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 mais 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 nulla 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 la neve la neve la neve la neve la neve è difficile senza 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 avere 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 Caldo, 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 caldo. Caldo, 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 caldo. Mais. Nulla. Nulla. Nascondere. Nascondere. La neve. La neve. Difficile. Difficile. Senza. Senza. Avere. Avere. Caldo. Caldo. Clic. Clic. Sicuro. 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 Torta. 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 Debole. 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 Traffico. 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 Classo. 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 Modificare. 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 Ragionare. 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 Isola. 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 Portafortuna. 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 Banana. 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 Sicuro Sicuro Torta Torta Debole Debole Traffico Traffico Classe Classe Modificare Modificare Ragionare Ragionare Isola Portafortuna Portafortuna Banana Banana Attività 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 Friggere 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 Direttore direttore luna space shuttle elemosinare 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 ingegnere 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 per cento per cento per cento giro turistico giro turistico giro turistico medicina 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 attività attività friggere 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 direttore direttore luna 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 space shuttle luna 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 Per cento, per cento, giro turistico, giro turistico, medicina, medicina, giro turistico, giro turistico, servizio, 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 Servizio Grazie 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 Ordine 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 Ricco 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 Orecchio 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 Scivolare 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 Giocare Buio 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 Segreto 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 Già Già Servizio Servizio Grazie Grazie Ordine Ricco Ricco Orecchio Orecchio Scivolare Scivolare Giocare Giocare Buio Buio Segreto Segreto Davanti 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 Chiaro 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 Bene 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 Scopri Scoprire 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 mettere scienziato scienziato forte secchio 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 perdere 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 introdurre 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 davanti davanti chiaro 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 bene bene scoprire scoprire mettere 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 scienziato scienziato forte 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 secchio secchio perdere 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 introdurre introdurre marrone marron marrone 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 nessuno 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 nelle vicinanze nelle vicinanze nelle vicinanze nelle vicinanze partire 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 cura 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 autista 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 io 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 alimentazione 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 lieto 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 fortuna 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 marrone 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 nessuno nessuno nelle vicinanze nelle vicinanze nelle vicinanze partire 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 cura cura autista autista la non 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 Alimentazione Alimentazione Lieto Lieto Fortuna Fortuna Assente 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 Lato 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 Asciutto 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 Assente Intelligente Popolare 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 Soleggiato Soleggi Soleggiato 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 Combattimento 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 Metà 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 Invitare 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 Danno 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 Assente Assente Lato Lato Asciutto Intelligente Intelligente Popolare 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 Soleggiato Soleggiato Combattimento Combattimento Metà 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 Invitare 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 Danno Danno Proprio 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 Tupazzo di Neve Tupazzo di neve Tupazzo di neve Tupazzo di neve Presto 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 Informazione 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 Gola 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 Bianca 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 Avvocato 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 Sicurezza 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 Differenza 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 Inventare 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 Proprio Proprio Tupazzo di neve Tupazzo di neve Presto Presto Informazione Gola Bianca Avvocato Avvocato Sicurezza Sicurezza Differenza Differenza Inventare Inventare Sentire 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 Rallegrare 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 Personaggio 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 Dramma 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 Evento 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 Vincere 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 Durante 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 Museo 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 Far Cadere Far Cadere Far Cadere Mentre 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 Rallegare Rallegrare Personaggio Personaggio Dramma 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 Evento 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 Vincere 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 Museo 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 Mentre Far Cadere Far Cadere Mentre Mentre Scorta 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 Ciclo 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 Mite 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 Bloccare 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 Quartiere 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 Preferito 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 Temere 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 Simbolo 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 Signore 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 Mossa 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 Scorta Scorta Ciclo Ciclo Mite Mite Bloccare Bloccare Quartiere Quartiere Preferito Preferito Tenere Tenere Simbolo Simbolo Signore Signore Mossa Mossa Rapporto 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 Intelligente Intelligente Cuore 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 Scegliere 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 Nuvoloso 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 Sembrare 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 Scegliere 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 Pasto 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 Perdere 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 Rapporto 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 Intelligente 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 Cuore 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 Scegliere Scegliere Nuvoloso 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 Sembrare Sembrare Scegliere Scegliere Vestito Vestito Pasto Pasto Perdere Perdere Cameriere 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 Su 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 Gamba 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 Cielo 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 Pochi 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 Passato Paso Passato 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 Vero? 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 Viaggio. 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 Luminosa? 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 Vendere. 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 Cameriere? Cameriere? Su. Su. Gamba. Gamba. Cielo. Cielo. Pochi. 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 Passato. Passato. Vero? Vero? Viaggio. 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 Luminosa? Luminosa? Vendere. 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 Grazie a tutti